Per la Lazio, la palla resta di Duarte, spara via, in destro di Giapa, Duarte, Giapa! Duarte! 5-3, proprio sul congo, il gol di Pico, va via Pico, Pico per il giro, Duarte la finta, Duarte, Duarte! Giapa! Duarte! 3-2, Sant'Esemphe! Non lo so, azzolo, Duarte! Una golla di Giapa Duarte, spari, inmediato, Sant'Esemphe, 15 in campionato, Duarte, attenzione con 2 contro 1, va via Lolo Sualzo, ancora Lolo Sualzo, Fedrinho, Giapa! Duarte! 3-1! Duarte! Se la porta sul mancino! Bentornato, Giapa, Duarte! 5-0, non lo golli in campionato! Basso, riparte Duarte! Il destro, Giapa! Duarte! 1-0, si sbocca, 2-2, per la cera, con la golla di Duarte, il suo secondo di campionato! Taccato da Duarte, sbaglia tutto il persino, gli riega la palla a Giapa Duarte, che fa prima il destro tra Duarte, Duarte, Giapa! Duarte! 1-0! 2-3, 2-3, 4-3, 4-3, Giapa Duarte! Lancio, perfetto per Manfro, il palla sul secondo palo, Duarte! Azione splendida! Nella San Giuseppe, 9-3! Duarte, va in doppia cifra, il decimo gol a stagionale per Giapa Duarte! Sino San Gerardo, Scimanghigno per Duarte! Perà il doppio, Giapa Duarte! Parte Duarte, il profilo di San Giuseppe, però giocando di Duarte, poi Scimanghigno, ma ancora Duarte, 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 Duarte! L'assistente fa fallo di Scimanghigno, però dice, non lo sia, fallo di Scimanghigno! Anzi, no, è golla! Marcella il fallo di Scimanghigno! Rauco, esce, la forte vuota, il destro di Giapa Duarte! Sette gol di scoglie da Duarte che è con... Tra Perra e la San Giuseppe, fa vero, Duarte e la sinistra, Giapa! Duarte! Ottavo gol! Il campionato per Giapa! E al quarto minuto il Lassan Giuseppe raddoppia il punteggio!